ragazzi che concerto ragazzi che concerto quello di jenny pure oggi la live sta facendo occhio gianni gianni sei pieno sei pieno non ti posso aiutare gianni non ho colpi non mi ero accorto che questi stavano a costruire diciamo i figli di pittano ammazzate guarda mentre brecco quelli se li poteva fare tutti però ammazza ammazza questo ha lasciato il compagno vanno a ammazzare ragazzi ragazzi no voglio quella è sbroccata che bella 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 a uno è prendi il salto in in seguo prendi il salto in seguo prendi il salto in seguo oh ma chi è che mi fa sparare questo da sopra cane maledetto uno l'ho ammazzato gianni ma lui in dove cazzo stavo? beh salto ne hai? uno usalo usalo allora qua dietro non c'è e ti pareva guarda che c'è qui prendi il salto tagliato and take the new shotgun Cosimo potrai avere un po' di shield anch'io io l'ho usato non te ci vuoi stare Cosimo ho usato veri veri io andrei a prendermi il medico no io tornerei indietro no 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 è sopra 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 porco scendi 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 me cazzo me t'ho incastrato con sta cazzo di cassettina la terra me l'ha ammazzato c'è in alto c'è in alto su secco e te pare che mi cagava il cazzo a me questo eh già andrei a prendermi il foglio eh ma qua deve stare giù eh guarda che nabbo vieni qua palla palla telefono giù riuscire lo so lo so sto andando a puscello dicevo boom cosimos ragazzi welcome in italy occhio che sperano non so da dove bastardo caputena avevo finito pure le munizioni tutto finia c'è un altro dai muro ammazzato guarda che è chissà oh guarda che è che è nooo c'avevo passato io sopra e non me l'ha preso vaffanculo Gianni guarda questa scala Ok si è suicidato Good boy Terra Vedi che sopra di te ce n'è E' sceso Lui è qua Lo sta Eccolo Fotografia Gianni vieni qua Pregate questa birrozza Abbetalo dove No no Vieni qua Usatela subito Immediatamente Ok dai Ragazzi Poverino però Una terra Uuhuhuhu Qua Nooo Stavo volando per veni da voi Eccoci qua Eccoci qua Non so dove andare il primo Ragazzi Lui Tu avessi E' Ehi, lì da un'altra casa, è un po' di nuovo. Fui, fui. Ah, ecco, è una botella subito. Intento pure pompa nuova, vensa tu. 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 Oh, arriva il cerchio. Uno giù. Questo che abbiamo fatto, l'ho fatto andare sul mese. Eh, ma sono quasi morto. È impossibile. Il mio missione non ti fa damage a me. Oh. Ah, dietro, qua siamo dietro, ce l'hai. Ce l'hai, ce l'hai, ce l'hai, ce l'hai, sta l'lupa. Ecco, arriva, arriva. Ecco la sinistra. Oh, la fa... Oh, la fa... Stiamo mirando un minuto. Oh. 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 Grazie.